Entriamo nel secondo match, un tutti contro tutti It's time to shine Waiu abbiamo iniziato fortissimo Ma che pompa è? Accoriandoli! Ho sbagliato clip E nulla può toglierci la vittoria Difatti poco dopo l'inizio del match abbiamo già le nostre ricompense e uccisioni Oh ma io c'ho roba E pronti a devastare la mappa col nostro Predator No! Sì ti pre... Si è frizzato il gioco Si è bloccato il gioco Before I get the dog, got the morning routine Wake up bro Grazie a tutti!